Stiamo entrando nel porto di Catania. Sullo sfondo è possibile vedere il vulcano attivo più importante d'Europa, l'Etna appunto, che supera i 3000 metri di altitudine. Questa che vediamo invece è la stazione marittima di Catania. Ci addentriamo in una delle strade del centro storico della città. Siamo a Piazza Duomo e questi palazzi sullo sfondo hanno la caratteristica dell'architettura barocca. È il portale del Convitto Nazionale Cutelli. Palazzo Valle Vaccarini fu costruito nel 1741. Nel secolo XVIII l'architetto Stefano Ittar progettò la chiesa di San Placido. Come possibile notare, la facciata è prettamente barocca. La facciata della Badia di Sant'Agata fu progettata dall'architetto Vaccarini nel XVIII secolo. La Santa è la protettrice della città di Catania. È la facciata del Duomo di Catania. L'architetto Vaccarini nel XVIII secolo progettò questo stupendo monumento dedicato anch'esso a Sant'Agata. Siamo nella piazza antistante il Duomo, meta di numerosi turisti. Questa piazza, detta anche dell'elefante, come è possibile notare da questo monumento. Il progetto di questo complesso, oltre al Vaccarini, vide impegnati gli architetti Battaglia e Palazzolo. Secolo XVIII. La facciata ovest del Palazzo del Governo, situato sulla via Etnea, che è anche l'isola pedonale della città. La piazza dell'università è costeggiata da questi straordinari palazzi. La facciata del Gymnasium Siculorum, cioè il ginnasio dei siciliani. Il centro storico di questa città è veramente sorprendente. È un inno al barocco spagnolo.
Nel XVIII secolo gli architetti Amato ed Ittar progettarono la Collegiata, questa stupenda chiesa barocca. A nord-ovest della piazza c'è questo palazzo, sede della Camera di Commercio di Catania. Al centro di questa piazza è possibile notare quanto sia stato importante questo centro anche in epoca romana. Quello che osserviamo è quanto resta dell'anfiteatro. Monumento a Vincenzo Bellini, noto e famoso musicista catanese. Un'altra chiesa dedicata alla patrona della città, Sant'Agata, Fontana di Cerere, 1757. L'opera è di Giuseppe Orlando.